E' un'anella sto uomo, mi dai del tossico Poi c'è Jack, che sembra un tossico tatuato, non lo so adesso Vabbè, io ho gli stereotipi, il tatuato che è tossico E poi l'ambito è paralizzato Ha le gambe di uno paralizzato, cioè pare atrofizzato, catabolizzato Paralizzato va più bello di te che i capelli Mamma mia Io i capelli E qual è il problema? Io paralizzato, mi sento i capelli Ma la voce l'hai persa? Sì Troppe droghe Troppe droghe, esatto Ma comunque non ti stiamo simpatici No, non mi stai molto simpatico Perché vedi, fai visualizzazioni, scontendo la gente Ma guarda che io sono più grosso di te, segui Allora sei tu che fai visualizzato a me Chi è che è venuto con la videocamera, rispetto Ma io perché voglio fare la scenetta Ti segui a fare la banca No No No